Ah! Oh oh! Signor ma l'hai fatto? Chiudi? Chiudi! Anche quelli lì in mezzo? Anche quelli che da? Sì! Poi ho fatto tanta roba Il più bello è la posta Dove è un'altra Vada, c'è una volta eh ma tanto sono già andato prima oh wow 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 eh ma su zuccheri è terribile finché non tocca sotto no adesso mi ha detto quella pozza è che non si vede un belino da qui oh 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 di qua di qua tangenziale stai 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 vai dentro oh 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 prendi la rincorsa ti fa male la gamba oh la oh dove va oh porca Sì, apri sto cazzo! Aspetta, vediamo quella che ci fa Mirko, ma tu sei dietro? Ma tu sei il fagliore, che cosa c'è? Ma basta! Tu mi stai spavando? Mi hai fatti la chiamata Fai uscire un po' di pappuini da lì, cazzo! Oh, questi qua vanno quel vibratore, cazzo! Butta il cibo di zavorno! No, la maschera costa! Adesso mettila! Adesso mettila, però! Uscitemi! Uscitevi! Mi tieni questo pozzo! Defilatevi! Questa è la parata di Boi e Luke! Ci siamo! Venti fuori in torno! Venti fuori in torno! Venti fuori in torno! Eh, Boi e Chuk! Vieni Boi, vieni Chuk! Io sono il Chuk e Boi! Dietro è un prezzo da provare! Oh! Si, ma anche Chuk! Chuk! Nei, Nenken Chuk! Chuk, Chuk, Chuk! Chuk, Chuk! No! No vuole 46! E' un'altra parte guarda alla tua destra ma questa viti non gira qua prendi la mia se vuoi visto che sei caldo andiamo a rimanere guarda la scatola ogni volta scaviti sempre di più lasciare la tua acqua e mettere la coglianata usiamo una birretta e un paio di giusto devi puntare di la però guarda qua non ci passa nessuno grilla male? grilla che cosa stai con il sole? no mica qua mi sai che ho fatto danno un po' dai non capisco perché se faccio danno non capisco perché ma dai spiego i motori se ne trovano c'è un meccanico bravo